Quattro candidati sindaco e ben nove liste in corsa per il comune di Sandorligo della Valle. Un quadro composito si presenta all'elettorato per la successione a Sandi Clun che esce di scena al termine del secondo mandato consecutivo. A differenza di quanto accaduto a Sgonico e Morrupino, a Sandorligo, Partito Democratico e Slovenska Skupnost hanno trovato l'intesa sul nome di Alessandro Coretti, sostenuto anche da rifondazione e dall'inedito patto per Dolina, formato da 5 Stelle e adesso Trieste. Sono condivisione, presenza ed ascolto, condivisione di idee, presenza costante sul territorio anche attraverso la creazione di tavoli territoriali locali per arrivare un giorno a un bilancio partecipato, ascolto perenne dei problemi della cittadinanza. Contrassegnata dall'unità di intenti anche la scelta del centro-destra, Fratelli d'Italia, Lega, Forza Italia e noi moderati presentano Roberto Massi, già a lungo consigliere comunale, appoggiato pure dalla lista di Boris Gombach e dalla lista Civica Uniti. In questo comune bisogna prendere in mano tutto e sviluppare tutto. Particolare attenzione dovremmo dare al territorio e all'ambiente, soprattutto per quanto riguarda lo sviluppo della Varosandra, intesa come attrazione turistica. Fra le novità anche la lista Verdi Territorio Ambiente, nata dall'alleanza fra gli ambientalisti di Tiziana Cimolino e la Civica Territorio Ambiente, di cui è responsabile Roberto Drosina, che è il candidato sindaco della cosiddetta lista Bicicletta sotto il simbolo della Due Ruote. Ci sono problemi di trasporti, di comunicazione, di condizioni della vivibilità. Abbiamo una Varosandra votata alla conservazione e non allo sviluppo. L'attuale sindaco non ha brillato. In corsa anche la Federazione del Territorio Libero di Trieste, con il candidato sindaco Giorgio Marchesic. Sempre se sarò eletto sindaco, far applicare le leggi 3054 del 25 novembre del 1952, tuttora vigente, legge italiana, che praticamente fra le varie cose determina di non pagare più tasse allo Stato amministratore italiano, tasse non dovute.